Alcor! Actarus... Temevo che non mi avresti più trovato... Sono qui, Alcor! Alcor! Sei salvo! Ha un profumino! Tieni, mangia! È delizioso! È buono! Rimettiti in forze! Lo sai, c'è una cosa che mi stupisce! Nonostante tu venga da un altro pianeta, conosci molto bene i pesci dei nostri mari! Attento! Buttati giù! Mettiti in salvo! Non preoccuparti per me! Non pensarlo neanche! Ti faccio, ti prego, mettiti in salvo! Attento! Buttati giù! Mettiti in salvo! Non preoccuparti per me! Non pensarlo neanche! Ti faccio, ti prego! Mettiti in salvo! Mettiti in salvo! Va! Mettiti in salvo! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.